Facciamo le dirette A volte c'è qualcuno che viene a vedere Sogna ragazzo, sogna Quando sa il vento, lei viene qua Quando un uomo vede, lei viene qua O dire più Sogna ragazzo, sogna Non lasciarlo solo contro questo mondo Non lasciarlo andare, sogna Fino in fondo, vado pure qua Accanto ai commercianti Tanti dei quali hanno chiuso la loro attività Altri la stanno per chiudere Perché qui l'economia sta fatica a girare Oggi è un'occasione straordinaria Ho qui con me Antonio De Caro Un sindaco che ho sempre apprezzato Per me è il sindaco più amato dell'Italia Perché lui ha cambiato il destino della sua città E con me c'è Emiliano Il nostro presidente Non lo lascerò andare senza che si sia presa qualche impegno Per questa comunità Perché le parole Le parole hanno E devono avere un peso Le parole sono un impegno Le parole sono credibilità Per ripartire Siamo chiamati a fare bene l'ordinario E già qui Se riusciamo a fare bene l'ordinario È qualcosa di straordinario